non sia in leggenti ancora troppo sicuri a giudicar siccome quei che stima le biade in campo pria che sia il matore che ho veduto tutto il verno prima lo prun mostrarsi rigido e feroce poscia portar la rosa in sulla cima vergine madre figlia del tuo figlio umile alta più che creatura termine fisso d'eterno consiglio mentre che l'uno spirto questo disse l'altro piangea sicché di piedade io venni men così come io morisse e caddi come corpo morto cade hai servitalia di dolorostello nave senza nucchiero in gran tempesta non donna di province ma bordella o tu che sei per questo inferno tratto mi disse riconoscimi se sai tu fosti prima che ho disfatto fatto e il duca lui caron non ti crucciare vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole e più non dimandare considerate la vostra semenza fatti non foste a viver come bruti ma perseguir virtute e conoscenza amor che a nulla amato amar perdona mi presa del costui piacersi forte che come vedi ancor non abbandona amor condusse noi ad una morte caina attende chi a vita ci spense grazie a tutti grazie a tutti Grazie.